Stai ziiitto! Oddio! Eh, per forza che stiamo qua! Dietro, dietro! E mi hanno investito! Aiuto, aiuto! No, no! Vai, salta su, salta su! Si, occhio dietro! Ho un HP! Ciao! Ma Lupe, dove stai andando Cristallo? Sto andando a premio! Vabbè, ma quante granate hanno questi qui, Crist? No, è spaccato la mia! Ho visto! Dai, a noi due! A noi due! Sai che se ci ammazza tutti No, non può, non può Il piedino Io ho proprio visto il piedino Orcobarino, tipo, oh yeah Che si fa? Ecco Questo succede quando sono io Surve Questo è quello che succede Cosa? Ah Tu passi davanti e muori Istantaneamente Chissà dove c'è Cazzo è l'ultimo Non so, ma Se vuoi un boost Oh, ma sei pazzo? Ma Adesso vado ad ammazzare l'ultimo Oddio Preparate Stiamo pronti? Passo Ma è un coglione È un coglione quello Ma che fa? Ma perché è rimasto lì? Ma perché è rimasto lì? Tresa Grandi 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 Oh Dio, sono sotto Sono sotto Ragazzi Sono sotto la mappa Sì Sì Beh, ce l'ha fatta ora Vai Vai Oddio Un'altra Ti prego Un'altra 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 Io sono morto Sono un'altra vongola No Oddio abbiamo vinto Forse di uno Forse di uno Oddio per uno Aspetta Per uno Sì Per Vabbè più di uno No, no Proprio Tu passi lì davanti E lui Esce E ti tocca il pipo Bravo Chi è stato No, chi è stato Eh, sì Chi è stato Chi è stato Certo Chi è stato Chi è stato Chi sarà mai stato Menta A me sta più bello Ah, dici che Sono i tuoni Sì Certo Ah, ma c'è il gem C'è il gem C'è il gem Ounque C'è l'ha appena entrate Appena entrate Per terra Però c'è la trappola di Frost Quindi non posso farvi niente Frost è qui che vi guarda E qui c'è Come prima È la stessa Mi sacrifico io No, no, no Perché tanto non fai niente Bisogna distruggere C'è qualcuno Ha una granata No Dai l'unica 30 secondi No, no, no No Sì, sì, sì Ma non risolvi niente così Vai, vai, vai Ho distrutto uno Dai È niente Hai ucciso Ela Sì Per una l'ho fatta fuori sicuro Era l'unica Era l'unica Vai 14 secondi Raccogli, raccogli, raccogli 10 secondi Buona Era l'unica Era l'unica Sei pazzo Tu sei pazzo Io sono andato a prendere Clash Tu sei pazzo Cioè ma ti rendi conto Che sto girando con un gatto Morto Cioè vabbè Io me lo porto in casa Che dite Me lo porto in casa Lo do, lo do al gero, lo do al coro No, dai Se l'è preso Se l'è preso Il gatto morto No, no, no Arriviamo col boost Arriviamo col boost No, non ce l'ha fatta Oh, Dio Io l'ho placato Ok, perfetto Grandissimo Grandissimo Io non capisco perché c'è scritto Y Sul basso Vai Vai Bellissimo Sto passaggio Bellissimo Vai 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 Mamma mia Ma che cazzo di passaggio ho fatto Buo buo Questa è stata bella Questa l'abbiamo fatta veramente bella Vediamo se ci sono io che roto No, non voglio vederti Non voglio vederti Dai, ti prego Ti prego No Che schifo Mi ho dimenticato di lui E' tipo il Fergus della situazione Questo è stato È stato un bel Polpo Oh, su Dai Che schifo Adesso sai cosa? Al contrario Mettiti davanti A mo' di scudo A mo' di scudo Non l'investirli Ma è un coglione Ci ha bloccato qua Ci ha bloccato qua Con la tua cazza Mamma mia lupo Tu sei veramente schifoso Sei la rovina di questa squadra Basta Basta Ok, Google Spegniti per sempre No, ma come Per disattivare il microfono No, no, no Ok, Google Ok, Google Ok, Google Basta Ma dobbiamo salvarlo Dobbiamo salvarlo Madonna Mi sono spaventatissimo Ok, ok No, dobbiamo fermarci No, non qua No, no Ok, da oggi Da oggi Pure Cesare Non toccherà più volante Ma sembrava una strada Sembrava No, no Questa No, allora Scusatemi ragazzi Rimaniamo io e te i Bezzi Rimaniamo Avete visto anche voi? No, no Zitto Ah, tu non devi fiatare Tu non devi fare al contesto Da construction No, no Io sono amaro C'è un drone di mozzi Ma il corpo? Ma ragazzi Ditemi che lo vedete anche voi Io non sono con te Io vedo il corpo di Di cosa? Di Di quella Di quella scema Di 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 valchiria Ah In mezzo Al Sulla parete Dentro alla parete Siamo in un mondo di dolore Davvero Non in No Fergus Quando questo qua Era ancora imprepreato Dobbiamo prenderla Ok Perfetto Resettato Buono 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 Ok Ok Gira l'angolo Io sto per distruggere Tutta la mia famiglia I miei sogni Va bene Va bene No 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 Io adesso basta Adesso io basta Basta Io sto fermo Al prossimo che mi fa cadere per terra Lei finisce Signore Signore Ancora Cioè Va bene Va bene Oddio Oddio Non pensavo Scusami Eh Hai paura Eh Hai paura Ti tengo d'occhio Ma come se E' niente mappiato Ha fatto sissi con la testa Mentre Ha fatto sissi con la testa Mentre Mi raccoglieva Ho fatto un problema Perché non mi ha caricato Nella mappa Alla prossima Veramente ti arrivo Tutto il caricatore E va bene Dove sei? Eccoti No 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 Ragazzi Occhi aperti No Sì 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 No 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 Guarda che qua c'è uno zaino livello Lo vengo a prendere Prima o dopo che gli svuotica il caricatore in faccia? No ti prego Cesa No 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 Non farlo Non farlo Il mio potere che cosa crea? Crea un clone Ovviamente non puoi sparare Però tu puoi andare in giro E puoi Sostanzialmente vedere dove sono i nemici Una volta visti Ovviamente tu che fai Sai dove sono i nemici Cioè questo qua mi ha sparato nella schiena tutto il caricatore Io ho otto di vita Ci sono mancanza apposta No ti prego no Mi metterei a piangere veramente Grandissimo Matteo Ma per il resto invece rimane mio nemico Dalla sua faccia Queste sono affermazioni da fare nel senato Tutti assieme Ma cosa dici senato che manco ci stai? Allora si fermi tutti perché io sono il senato Eh vabbè Ok ho sistemato la mia tattica Devo rompere il generatore Io non voglio più dire niente Io voglio solo Voglio Lo starà curando Lo starà curando Va bene va bene E dietro Ah eccolo B Bello Bello E portiamo su questo t-counter E portiamolo E portiamolo E andiamo Che cazzo sei? Che cazzo sei? Dove cazzo sei? Ecco ti qua Era l'ultimo Sto cagando sotto Sento rumori ovunque E non capisco Tenete le porte Eh io giù Ho ucciso già due gente Minchia ma è di pre-fire Veramente? Oddio Oddio Ma che cazzo ho visto? Ma stai scher... Ma si è pacchato? Mi ammazzeranno Mi ammazzeranno Ok Vai Ok Ok Termini Girarango subito Passata Stanno arrivando tutti da voi Stanno arrivando all'ex castro Ho notato Ho notato Vai Rebibbia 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 Porco il signore Che ha creato Tutto questo palazzo Oh no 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 Si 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 Dai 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 Era bella Alex castro Se mi stai sentendo Tuo padre È un ottimo ragazzo Mamma mia Pure vestito Te l'ho detto Questo gioca forte E io sai cosa gli do? Most stylish Ecco qua Io sai cosa gli do? Non posso dirlo Comunque la persona che hai visto qua C'è di reguata Mi sa Ma guarda se trovate un'armatura Vi bacio in buca Non trovi l'armatura? Eccola No mi serve livello 2 almeno Questo è livello 3 Dov'è? Dov'è? Qua sopra Uh arrivo a baciarti subito Eh ma in questi tempi non saprei sai Dobbiamo essere istituzionali Eh ma hai ragione Oh stanno a sparare? Eh è quel coglione di lupo No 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 Si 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 è quel coglione di lupo Non hai capito? Mi vuole sparare Mamma mia Hai metto a metà vita Ah l'hai metto a metà vita Mi hai sparato a zero Ma cosa mi spara? Cosa mi spara? Siete davvero delle bestie Siete Attenzione Il drone alleato Appena scoputa Magnet Magnet Questo è un magnet? Magnet Dov'è? Lo faccio impazzire Lo faccio impazzire Dovrebbe essere un Nana Che è il 7 Proviamo Proviamo a vedere che succede Se lo premo Io Non lo so Che può succedere Magari mi salta addosso qualcosa Dalla parete Non si sa Però è un 7 Allora Tra quanti? 3 2 1 Via Vaffanculo Non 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 Fergus Ok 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 Stavolta Non mi hai beccato Eh C'è Biangiamente Possiamo potete arrendervi Non è che Questa è la mia vendetta Contro Alex Carlos Come si chiamava Alex Castro Come Era del 98 Una grave Una grave cosa Infatti Mi sto pentendo Mi sto pentendo Dopo vado di là E a mio padre Dico Senti ma potevate farlo Un anno prima Veramente Ma che vi costava Ma che vi costava Mappa Siamo dentro Va bene Va bene Ma perché non c'è niente Ah Tu proprio Vai di ma Grabe In caso Mutiamolo You are very disgusting Schifo Schifo Assolutamente Pizza pizza Pasta Pasta Mettiti veramente Senti una Mettiti Mettiti Mi ha invitato Mi ha invitato A mister Rupo Ma è fuori Tu sei fuori Dalla finestra Oddio ma è vero E quindi Niente Lui sta lì Niente Si va Questo però è bellissimo Sta aprendo l'altra Che avevo già iniziato Ad aprire io Cappano Cappano Sono stato Abbandonato Cosa Sto piazzando Sto piazzando Tutti nell'altra stanza C'è Warden Nell'altra stanza Occhio Gallo Smoke Che ci vede Vai Tutta vostra L'hai plantato Molto bene Comunque Ti ammiro Grazie Guarda i miei fuori Che faccio Nel muro Merda Taccia Scagli Scagli Eh eh Si scagli Sono sparato Da tutti i lati Mi sta sparato È arrivato Warden Buonasera Mad Mike Buonasera Buonasera Sono arrivati tutti Cazzo Peccato Allora Ce la facciamo Bella Come cosa Come l'ho fatta a disinnescare Scusami Va bene le fiambe Ma stai scherzando Ma lui nel fuoco Nel fuoco Questa no Questa è una stronzata Va bene Non so che cazzo fare E va E va Over there!